Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, parzialmente nuvoloso, con schiarite prevalenti. In montagna, schiarite con transito di velature sparse. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, molte nubi con deboli piovigini. Nel pomeriggio, sulle coste, molte nubi con deboli piogge. In montagna, cieli nuvolosi per il transito di estese velature.